opopopopopopop siamo? sai che da poi dobbiamo scendere da lì? seconda qua puoi anche andare in prima se vuoi, tutto il pezzo in su si metti la prima che è meglio fidati bravo, stai indietro non viene su il piede neanche a morire, stai indietro e tieni su i piedi spettacolo d'un po' anche qua spettacolo d'un po' anche qua spettacolo d'un po' ha Zeitro e andrebbe si pulito un po' arrivi fino al sentiero che arriva dalla campagna di là però abbiamo pulito desanfa ormai però si può farci dentro se sono esagerati che ci passi di fianco c'è dentro due bei pezzi bisognerebbe andare sul sentiero scendere al contrario e pulirlo scendere che è più comodo no anche perchè avete il colpetto qua scudito ma questo è bello scudito proprio seconda non terza eh no seconda è andata su di lì anche la prima tu capisci che non serve a niente? oh mettiti in piedi mettiti quando apri alzati in piedi che vai fuori porco diavolo e figaro bravo bravo boccio non cittad hangira bravo vai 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 che t'esplor vai che avanti è tutto uguale ma no non serve a niente guarda che te è uguale alzati in piedi se lui riesce a piedi io devo riuscire proprio fuori no tu devi riuscire in piedi esatto no non lo capite stai in piedi basta basta e va che sono lì tirati su in piedi e vai via in piedi ma che ti viene addosso arrangiati bisogna aprire e andare in su vedi che c'è la tira in testa si è lui che arrugga sulla moto non si vede a fare è quasi scavato oh non si siede la rugga su lui a ver a ver la rugga su si è venuto a me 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 non ho come la luce non ho ma non ho come la notte va sono è E' bravo, che meglio di dire Ma che be' il biancospino, fuggito poi Allora la moto è capace Comunque di qua c'è il sentiero Qua c'era il sentiero Ho perso la telecamera Hai perso? Ma stai scherzando? Guarda sul casco se c'è Fausto Ha strappato via anche l'attacco Fausto Sta anche andando C'è la luce rossa Sta andando? No, non sta andando Per il mondo E' rossa E' rossa Quindi come la spegni? Mettila nello zaino Dove la spegni? Sopra o sotto Ok Mettila via Mettila via Mettila via Che non sto più in piedi Che moto Fausto che è lì Comunque te Ti sei messo in piedi? Ti sei messo in piedi e sei salito? E' un piede sulla pedana Metti fuori l'altro Ma uno tienilo su Che il peso Continua a dargli Se no non ce la fai Te è uguale Tu scarponi con tutte e due Uno lo metti sulla pedana Quella di là E con quell'altro scarponi Perché il peso resta sulla moto Tu porti sulla moto a mano Figa Come faceva Come faceva l'inglese cazzo Come cazzo si chiamava lui? Cioè prendeva la moto così E la tirava su un cazzo Eh io la tirava su così Eh un cappino Fai una fatica della madonna Sì devi stare su così appeso alla moto Spiegami Spiegami